Preghiera della Sera O Signore, a volte tendo con tutto quanto il mio essere verso la Tua venuta nella gloria. Perché tardi? La conoscenza della mia miseria e la consapevolezza della Tua misericordia si mescolano e fecondano un mondo di luce. Di chi potrò aver paura dal momento che Tu mi ami infinitamente? Voglio continuare ad essere rivolto verso la Tua venuta, che è ancora più sicura dello spuntare del giorno dopo la notte. Mio desiderio è che Tu, osservandomi nel sonno, possa dire di me, dorme ma il suo cuore veglia. Amen.